Quanto é bello, é prezioso stare qua insieme a questa meravigliosa Chiesa Battista Agape. Stiamo arrivando a 21 anni di una bella storia. Io vorrei condividere un brano che fa parte di questa storia. 1 Corinzi 15:58 dice così: Perciò, fratelli miei, carissimi, state saldi, incrollabili, sempre abbondanti nell'opera del Signore, sapendo che la vostra fatica non è vana nel Signore. Quando comincio a vedere e a conoscere e sapere della storia di questa chiesa, io mi ricordo di questo brano. Questa storia della Chiesa Battista Agape che comincia 17 marzo 2001. 19 persone, oggi sono più di 300. In una piccola stanza in un albergo, oggi siamo sparsi per questo Veneto. Perciò questa ricchezza, questa bellezza di questa storia è basata su un popolo, su una gente che ha vissuto questa esperienza di questo testo. Una gente che serve con fatica al Signore. Una gente che è incrollabile, che è perseverante, che resiste nei momenti difficili, sopporta i momenti difficili e mantiene questa Chiesa. Questa gente che questa fatica nel servire il Signore dimostra l'amore a Dio e amore alla Chiesa. E questa gente che sei tu, che fa parte di questa storia, che ha conquistato tante persone, tante anime. Perché la bellezza e la grandezza della storia di questa Chiesa è quando possiamo vedere le persone che si convertono, le persone che hanno vissuto l'esperienza di vedere una persona conoscendo Cristo Gesù, accettando Cristo, una vita trasformata. La bellezza della storia di questa Chiesa è perché questa Chiesa ha entrato nel mondo delle tenebre e ha portato la luce, che è Cristo. Quante persone che sono in mezzo a noi oggi, che prima non avevano speranza, che erano persone deluse e oggi trovano la speranza in Cristo. Erano delle persone disperate e oggi incontrano una soluzione, una ragione di vivere. Perciò in questa ragione che siamo la Chiesa di Dio. Chiesa Battista Agape, 21 anni, è meraviglioso, è una meravigliosa storia. Una Chiesa che è cresciuta, si è sparsa, una Chiesa che combatte, una Chiesa che soffre, ma una Chiesa che non perde animo. Come Dio l'ha detto a Giosuè, forti e coraggiosi, forza e coraggio, perché non viveremo tempi buoni. Saranno tempi difficili, ma quando la nostra motivazione, quando la nostra vita è nel Signore, non importa i tempi difficili, saremo perseveranti e staremo con sforzo, con fatica, di fare la opera del Signore. Chiesa Battista Agape, un grande abbraccio, che Dio possa e continua a benedirvi con le benedizioni spirituali e profonde e che possa sempre costruire una nuova storia, una meravigliosa storia. Grazie per questo impegno, questa fatica e questo sforzo, e perché quello che siamo oggi è perché c'è una gente che combatte, che serve e ama questa causa. Un grande abbraccio, auguri Chiesa, 21 anni, bellissima storia. Dio vi benedica, Dio ci benedica tantissimo.